Bella ragazzetti, siamo qui di nuovo con un altro video dopo quello con Ame che dai è piaciuto abbastanza, nel dubbio andate a vederlo. Questa è giusto una clip iniziale prima di lasciarvi alle curve, perché devo assolutamente dirvi due cose. La prima è iscriviti, perché tante persone guardano i video ma non sono iscritte, quindi aiutami a realizzare il mio sogno. La seconda ragazzi è che sul canale sto creando una serie che ha dell'incredibile regà. Giustamente ci vorrà un po' di tempo per realizzarla, quindi dovrete aver pazienza, però ovviamente anche questo, hey, è un motivo in più per iscriverti. No, scappiamo! Ui. Facciamo un po' di video col drone? Va bene, dai, allora 3, 2, 1, vai! Parked up outside in the old school. The new me back with the OU. The dog always finds his way back home and it's so true. Nada ragazzi, spero che vi siate divertiti nelle curve con questa bestiolina. Tiriamo gli specchietti, ho spiaccicato un po' di cacatine qui e lì. E niente, noi ci vediamo al prossimo video, bella!